Ora io, giovane e semplice, sotto i rami del melo, presso la casa sonora e felice come l'erba era verde, la notte sulla vallata radiosa di stelle, il tempo mi faceva esultare e arrampicare d'oro nel rigoglio dei suoi occhi. E venerato tra i carri, ero principe delle città di mele e c'era una volta io, il Signore, che alberi e foglie faceva scendere con orzo e margherita giù per i fiumi di luce donati dal vento. E com'ero verde e spensierato, famoso nei granai, nell'aia felice, cantando che la fattoria era casa nel sole che è solo una volta giovane. Il tempo mi faceva giocare, essere d'oro nella grazia dei suoi mezzi, e io ero verde ed oro, cacciatore e pastore. I vitelli cantavano al mio coro, le volpi sui colli latravano nitide e fredde, e il sabba risuonava lentamente sui sassi dei sacri torrenti. E per tutto il sole erano corse, era bello, e i campi di fieno alti come la casa, i canti dei camini, era aria, e un gioco bello, e acqueo, e fuoco verde come l'erba. E a notte, sotto le semplici stelle, mentre cavalcavo nel sonno, le civette portavano via la casa, e per tutta la luna sentivo, felice tra le stelle, i caprimulghi, che volavano coi mucchi di fieno e i cavalli che balenavano nel buio. E poi svegliarsi e la fattoria come un viandante bianco di rugiada tornava col gallo in spalla. Tutto era splendente. Era Adamo e Vergine, il cielo si componeva ancora e il sole cresceva tondo proprio quel giorno. Così deve essere stato dopo la nascita della luce semplice nel primo spazio roteante. Gli incantati cavalli caldi al passo fuori della verde stalla nitrente sopra i campi della lode. E venerato fra le volpi e i fagiani presso la casa felice, sotto le nuove nuvole e gioioso per tutto il tempo del cuore, nel sole che sorge in eterno, percorsi le mie strade spensierate. I miei desideri correvano per il fieno alto come la casa e nulla mi importava nei miei traffici azzurro cielo che il tempo permette in tutte le sue sonore svolte solo poche canzoni del mattino prima che i bimbi verdi ed oro lo seguano senza più grazia. Non mi importava nei giorni bianco agnello che il tempo m'avrebbe condotto su nel solaio fitto di rondini per l'ombra della mia mano, nella luna che sempre sta sorgendo, né che cavalcando nel sonno l'avrei udito volare insieme ai campi alti e mi sarei svegliato nella fattoria scomparsa per sempre dalla terra senza bimbi. Oh, quando ero giovane e semplice nella grazia dei suoi mezzi, verde e morente, mi trattenne il tempo, benché cantassi nelle mie catene come il mare.